guarda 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 che si gira destra sinistra che schifo e io sono la nonna la nonna maledetta poi tranquillo ma nella foto è scatenata debosciato aspetta lì conosce me prima vado io gli devo parlare ok tu aspetta ok dammi di merda hai rotto devo portarti la tua nonna quella scopa digli un po che l'ho portata dammi merda hai rotto mi fanno male le orecchie con i tappi di sughero grandi come una nave di sughero hai rotto le balle dammi basta nonna nonna sai cosa devi fare devi toccargli il computer prendigli il suo schermo prendigli prendigli la sedia la sedia nuova la sedia nuova dammi l'ultimo avvertimento che la butto dalla finestra ho uno eh oh signore cosa hai fatto hai ucciso tuo nipote scappiamo hai ucciso tuo nipote aiuta quella nonna è pazza qualcuno mi aiuti ascoltami io e te insieme in messico l'unica cosa è che adesso questo qua sa a me non sembra uno che sa si guarda attorno tipo cosa sto facendo in questo posto dagli il massaggino della nonna quello letale venga lo provo a prendere a cucinare è morto ora si ora non ha più una testa aspetta assicuriamocene non si sa mai ecco ora è morto praticamente nella mia visuale lui ha la testa in tasca ma c'è un'altra testimone lì qua ah eh no ma dove si nascondeva jennet cosa fai adesso li manda ahahah l'ho uccisa io l'ha trovato un lanciafiamme ahahah è impazzita ho dato fuoco a casa maremma mia ma tutto al fuoco vigili del fuoco ahahah mi salvi you are a crazy woman you are a crazy woman you are a crazy woman l'ha di trump ahahah aspetta faccio saluto un secondo eh ahahah che è grazie ahahah cosa c'è da ridere ho vinto eh faccio il saluto eh però ho vinto no abbiamo vinto insieme perché andiamo in messico ah si è vero dobbiamo andare in messico viva el messico chachi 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 viva el messico chachi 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 ho mescolato tipo le maracas al doppio bello ah aiuto no tranquillo vengo in pace siamo in messico ecco qua quattro di spade asso di carponi aiuto mi ha battuto vado sempre a trovarvi io i giochi strani ho detto non so che gioco fare ho tirato fuori questo dal cestino oh cavolo mi sono arrabbiato perché non ho vinto bene ma io non ho le tasche quindi dovrai pagare tu no non ho i soldi dal tuo reggiseno ahahah li tengo nella giarrettiera ah aspetta signorino mi stai infastidendo con questa musica è vero hai rotto i cubi gli do una bottiglia dai dagli una bottiglia in testa non funziona è resistente è antibottiglia basta devo andare io come un toro ahahah no gli hai rotto il co no no qui c'è solo un posto nel far west ma non ho è questo che vuoi eh AAHH aiuto volo in Messico ah no ci sono già Vuoi che ti racconto davanti a un bottiglio di wiscone? Quali sono i miei segreti da mosca, vuoi sapere io come mangio come mangio noi mosche? Oh cazzo! Proprio prima di venire qua con te e prima di baciarti la mano, vedi che ogni tanto io Sai come mangiamo noi mosche? No, mangiamo La cà La cà La cà No! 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 La caviale Vuole dire! Ma ancora! Ma questa nonna ha sempre la stessa mania di bruciare! Ma chi me lo dà questo lancia fiamme? Mia nonna fuma! Mia nonna fuma! Ho preso! Mi si è brustalita un'ala, adesso prendo il sole Ma intanto moriremo tutti perché Almeno sono abbronzato, no? Da bianco come un ceccio cosa sono? Adesso sono diventato marron merda Siamo andati in Messico, avevo le maracas pronte e tu per tradirmi cosa fai? Tu tiri fuori il tuo lancia fiamme e brustacchi tutto Io ti avevo lanciato una sfida ad armi pali A pali Ti hai tirato fuori un'arma illegale, bannata Basta, adesso io sai cosa prendo? Io prendo il vigile del fuoco, tanto così so Se tiri fuori almeno il lancia fiamme Io adesso userò il mio istintore Ma sai se c'è una cosa di cui hanno paura i vigili del fuoco qual è? Aspetta, devo applaudire i miei amici Bravi, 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 bravi Guardate che mignonate Mentre qua abbiamo un pestifero intorno Bravi, bravi No, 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 questo gioco Ma perché hanno creato un ragno? Ma sono bastardi Ah, ma poi sono un ragno sapendo No, no, Lion, questo non mi fa Sono lì fuoco di tutti i bambini No, no, non solo Anche il mio, porco cari Si può Aspetta, prendo la Posso? Io esco, io mi butto dalla Guarda, posso fare Spider-Man? Vieni a vedere Non voglio vederlo, Lion Ma posso ondeggiare? Sono aracnofobico Dai Ma non fa nulla Sono Spider-Man Aiuto Vuoi che io mi sieda? Ok, sacrifica un umano per me Paola Franco Boh Doppia uccisione Il ragno è felice Aspetta, ti applaudo più vicino No Appla- Ah! Sì Applaudiamo E ora tiro fuori la mia arma segreta Ti piace? Ti piace essere pulito come un giglio? Ti piace essere uscire profumato? Sì Ho appena ucciso anche il mio capo Non meritava di vivere Ah! Sì Un nome e una garanzia Ah no Le finestre del capo E la macchina del capo Ha un buco nel finestrino Cap- Ah! Oh! È morto! Ora però Probabilmente ti lascerò la marcina Perché non c'ho voglia di prenderti e buttarti fuori Eh sì, sono gigantesco Sono un cornetto misto cioccolato misto miele Silenzio in classe Oggi dobbiamo studiare la tecnica di volo delle mosche albine Oh! Ah! Questa è un'offesa per noi mosche albine Non sto odiato danno Io mi ribello! Ho detto silenzio in questa classe Io mi ribello! Rissa e anarchia! Rissa e anarchia! In classe mia Professore Chi ha fatto questo disordine? È un gran puzzone Mi sono salvato in estremis Aiuto! Ti ho mai detto che è un collo molto bello e affascinente Voglio pungerlo e mungerlo No! Sì! Ah! Aiuto! Ti piace la cornettofobia? Oh! Come osi? Ti ho slappato anch'io Vai attento Sei maligno Sei Sei malvagio Oh! I tuoi riflessi non sono più quelli di noi L'ho colpito! L'ho colpito! Godo come un riccio Anzi Godo come un calabrone Ah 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 Hai rotto la tua classe Hai perso la vo- Ah! Ah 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 Parlavi parlavi Ma al tempo dello schiacciaggio sei rimasto fregato eh? Non è giusto Sì Svespomen si vendicherà Allora questa È la partita sublime Decisiva La partita che questa volta Non dovrai distruggere un giocattolo di infanzia Ma dovrai distruggere Sto pensato Mi stanno passando davanti delle cose orribili Mori Devi sfregiare il tuo giocattolo della Play 4 No! Ci devi disegnare Svespomen Scudermen Oh! Una nonnetta si Le lascio il posto Si si da pure nonnetta Ah grazie ma che buon uomo No! Perché tu mi hai fatto odiare l'umanità Mi vendicherà Vieni subito qua! No! Sii! Sono morto a pezzoloni! Ecco Mi hai fatto impiccare Mi hai fatto impiccare Oh! È questo che ti meritavi Adesso io dovrò scrivere sul mio joypad Con la matita Adesso lo spudermen Spudermen Aspettate Ce l'ho scritto qua con la matita Ma c'è la luce in mezzo Aspetta E quello è un ragno E quello è spudermen Scrivo male Sono Forse nella mia vita passata Sono stato un dottore Perché firmo come loro E va bene ragazzi Non solamente una cosa però Io penso di concludere questo episodio di Slap the play qua Io spero che mi sia piaciuto Un gioco così ignorante Si per slappare Ma dai Mamma mia Eh scusatemi Va bene Io ringrazio il mio ospite qua Spudermen Spudermen E anche Giampiero Pianista qua Il giovane agli Ah! Cosa sei un ratto Lasciami Mamma mia Un ratto è diventato Un ratatuilo Un ratto Applausi per Lai Un ratto Sotto Spratt Ok Ma vabbè ragazzi Il ratto magari lo vedremo un'altra volta Perché il gioco verrà anche aggiornato magari Faremo qualcos'altro più avanti Comunque io vi ringrazio per la visione Fatemi sapere un po' Se volete altri giochi del genere Fatemi un po' sapere se avete altre idee Io e Lion Vi salutiamo E quindi noi ci vediamo Al prossimo video Ciao Ciao ragazzi Ciao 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 Ciao